Diciamo che succede ovunque, vedo poi in qualsiasi comune posti di questo tipo, però non è pensabile che nel momento in cui siamo, dove i servizi ci sono, dove le possibilità anche gratuite di raccogliere, smaltire i rifiuti esistono, uno lascia, butta dal finestrino qualsiasi tipo di cose, fa una passeggiata, lascia le bottiglie di vetro e tanto altro. Quindi i sacchetti addirittura vengono gettati dal finestrino delle macchine anziché buttarli negli appositi contenitori. Non comprendo il motivo di queste azioni, se non maleducazione, ignoranza, non ci sono altre giustificazioni. E' chiaro che non si può essere più tolleranti, bisogna, anche se non sono molto contenta di dover decidere di mettere telecamere ovunque perché la gente va controllata, perché ritengo che le persone debbano anche avere la loro privacy sempre e ovunque. Però siamo arrivati al dunque, quindi è necessario, abbiamo iniziato, sono già state installate delle telecamere, delle fototrappola e sono già state riprese persone che gettano rifiuti, li lasciano fuori dal cassonetto o lungo la strada. Anche ogni 100 metri più o meno ci troviamo una batteria di contenitori. Se vedi che un contenitore è pieno, fai 100 passi e lo butti in quello più vicino, invece no, si lascia lì. E non è vero che la società deve compensare la tua inciviltà, la tua ignoranza. Tu devi fare la tua parte. I rifiuti li produciamo noi, non cadono dal cielo, sono prodotti dalle persone e le persone ne devono essere responsabili. Il servizio c'è e tutte le volte che dobbiamo andare a prendere rifiuti lungo le strade è un costo per la collettività. Se non va bene pensare all'ambiente, alla tutela del nostro paesaggio, a vederlo bello, pulito, pensiamo almeno alla parte economica, perché è un costo anche gestire. Poi devo ringraziare che ultimamente tantissime persone raccolgono rifiuti lasciati da altri lungo i cigli stradali. Anche questo è un atto di grande rispetto per il paese dove si vive ed è fatto da gente che ha un cuore, diciamo, e un'onestà e un senso civico molto alto. Grazie. Grazie.